Dalle vie del centro di Modigliana, questo bellissimo paese sull'Appenino Romagnolo, non sembra esserci segno dell'alluvione, ma basta andare un pochino in alto per vedere il paesaggio contornato da colline ferite. I segni dell'alluvione sono ancora tanti a vederli dall'alto. La viabilità che porta in pianura verso Faenza è ancora senso unico alternato, mentre dall'altra parte, poco distante, il ponte crollato, passato alle cronache in tutta Italia, è ancora lì abbandonato a se stesso. E a vigilare tutta la situazione lì dall'alto, con lo sguardo in tutte le aree collinari dall'alto Appennino fino alla pianura, c'è la roccaccia, questo massiccio imponente che guarda tutta Modigliana.